la mia vita è stata lo sport e lo sport è stata la mia vita, però non sono convinto che per sentirsi un vincente devi assolutamente portare a casa i trofei. Sì, io ne ho tanti per mia grande fortuna, ma come vedi sono qui a prendere polvere. La cosa più bella è stato il lavoro per conquistarli. Quindi, ma il lavoro per conquistarli perché è stato bello? Proprio perché è stato contro vento e senza odio. E questo lo diventa nel momento in cui sfidi della gente che è dotata, che è capace, che ha passione, che ha tenacia, che ci mette impegno, che fa tutto quello che stai facendo tu. Per cui ti rende la vita davvero contro vento senza odio, perché non è per nulla facile metterseli tutti dietro, no? Poi questo concetto ha, secondo me, un comune denominatore con quanto puoi fare nella vita, perché l'avversario può non essere necessariamente una persona, può la sfida non essere necessariamente una gara, una manifestazione sportiva, ma anche semplicemente il fatto di ripartire senza gambe e fare delle cose che ritieni possibile fare, anche quando tutti ti dicono no, non si può, non è mai stato fatto. Ci hanno provato in tanti, non c'è mai riuscito nessuno. Alex Zanardi, 2013, era 13 anni fa, la vita, le sfide spesso non sono solo sfide sportive, ma sono sfide del destino e quella forza che abbiamo raccontato anche poco fa con Sandra Truccolo ed Erika Mestriner è quella di dire non ascoltare sempre chi ti dice no, non si può fare, non l'ha mai fatto nessuno. E lui è stato questo esempio che ha ispirato tantissime persone. Di nuovo dal sagrato della Basilica di Santa Giustina, scusate, con Valentina Visentin. Sì, è il momento dell'Eucarestia e padre Federico Lauretta è uscito per poter appunto far fare la comunione anche alle tante persone che sono qui sul sagrato e che nonostante la pioggia non hanno mai smesso di seguire il funerale di Alex Zanardi, toccante l'omelia di Don Marco Pozza, che anche ha ricordato un aneddoto della sua lunga conoscenza con Alex Zanardi, quando 10 anni fa in un autogrill nel casello all'autogrill di Montefeltro lungo la A14 fece incontrare Alex Zanardi con 2 ex detenuti per far ascoltare a questi 2 ex detenuti la storia e l'esempio di Alex, e alla fine Alex chiese: avete fatto un gran casino ma sono orgoglioso di voi perché vi state scavando dentro e continuate a farlo perché questo è importante. Poi Alex chiese a questi 2 ex detenuti se potessero tornare indietro, se l'avessero rifatto, e loro risposero di no. Da qui poi lui raccontò quello che anche tu Nicola hai ben raccontato prima, ovvero quei 5 secondi in cui tutto può cambiare. Da questo aneddoto è partita la lunga omelia che è stata un ricordo, un bellissimo ricordo che ha toccato nel cuore tutti di Alex Zanardi, un uomo che prima di tutto era un uomo, poi un atleta, perché è l'uomo che fa l'atleta. Nella sua omelia Don Marco Pozza poi ha parlato dei talenti. Alex, è vero, ne aveva dei talenti, ma non si era mai addormentato sopra questi talenti, li aveva coltivati ed era diventato quello che era poi stato la sua grande storia. Adesso siamo quasi appunto diciamo alle battute finali dei funerali e tante le personalità che sono all'interno. Il ministro Abodi è arrivato, il ministro dello sport è arrivato, così come il governatore del Veneto Alberto Stefani, e appunto per portare il loro omaggio alla famiglia di Alex Zanardi, che prima di entrare in chiesa, lo avete visto dalle immagini, ha voluto dare un bacio alla folla corsa per l'ultimo tributo a questo grande uomo. Le stiamo vedendo in questo momento, Valentina, l'arrivo del feretro. Restiamo su quelle immagini e poi vedremo la moglie Daniela che abbraccia Don Marco Pozza, l'abbraccio di Don Marco Pozza con mamma Anna, l'arrivo di Nicolò il figlio, e insieme hanno voluto dire grazie a tutti coloro che sono arrivati. Sono 2000 persone in Basilica. Lo dicevi tu, Don Marco Pozza, una omelia, un discorso che ha strappato più di un applauso e anche
lacrime, ha detto tra le altre cose: la morte si è presa il corpo di Alex ma le è sfuggita, le è sfuggita l'anima. Mi dispiace per la morte, pensava di averlo bevuto ma neanche stavolta ha fatto bene i conti, ha detto il cappellano del Due Palazzi. Si è preso il corpo ma l'anima le è sfuggita in corsia di sorpasso, è andata a infilarsi dentro la carne. E le storie dei ragazzi di Obiettivo 3. Queste le parole toccanti. Resta con noi Valentina, voglio far sentire anche le parole, diciamo, tantissime persone a Padova, non tutti da 90 Padovana sono potuti andare ovviamente a Santa Giustina, ma oggi a 90 Padovana è lutto cittadino. Le voci raccolte dal paese di Alex Zanardi, raccolte da Marta Zatta. Fra poco, finita la comunione, ci informa Federico Fusetti, quindi fra poco dovrebbe terminare la messa. Allora, le voci raccolte a 90 Padovana da Marta Zatta e Nicoletta Rizzetto. Un uomo coraggioso e bravo. Mi ha dato un bel esempio. Sì. Personaggio unico. Fa venire i brividi alla schiena. Dio. Tutti lo ricordano come un esempio proprio. Esatto, sì. No, ma peccato. Ma anche perché ha ragione, ha avuto vicissitudini proprio, e la voglia e la volontà di reagire in quelle maniere. L'ho conosciuto. Che ricordo ha di lui? Una gran brava persona, in tutti i sensi, sia nello sport che nel personale. Tutti lo ricordano come un esempio proprio. È stato un esempio per tutti noi. Oggi c'è lutto cittadino qui a 90, bandiera a mezz'asta, insomma la comunità lo vuole ricordare. Certo, fanno bene. Mi dispiace tantissimo, ci ha insegnato come vivere. Alex Zanardi e il suo rapporto con il Veneto, 90 Padovana, ma non solo. La sua attività con la sua inseparabile handbike lo portava ad allenarsi nelle splendide terre del Veneto, dai Colli Euganei al Vicentino soprattutto. Allora, Alex Zanardi, che parla proprio dei Colli Euganei ma anche della Maratona di Padova in questa intervista del 2014. Io vengo spesso nella zona dei Colli Euganei, dove tra l'altro tecnicamente trovo anche le salite che servono a stressare a dovere i miei muscoli, però anche per la bellezza del paesaggio, la tranquillità di potersi allenare senza dover respirare i gas di scarico delle auto. È un posto molto bello, ma viva Dio, l'Italia è piena di posti meravigliosi come questo. La maratona per noi è un'occasione unica per competere, perché è una gara podistica e noi non siamo propriamente atletica, noi siamo piuttosto ciclismo, però fortunatamente ci viene concesso di correre in quel contenitore e le nostre gare sono spesso molto avvincenti, anche perché su percorsi piatti, come ad esempio quello della Maratona di Padova, tendono a risolversi quasi sempre allo sprint. Riusciamo a coprire la distanza con medie che fanno un po' strabuzzare gli occhi a chi ci guarda, perché ci mettiamo molto spesso poco più di un'ora, insomma medie prossime ai 40 o addirittura superiori. Mi auguro che anche quest'anno magari il record possa essere ritoccato, ci proveremo. Sempre il sorriso di Alex Zanardi. In questo momento è il momento di alcuni saluti sull'altare, di alcuni messaggi sull'altare sta parlando Barbara, la cognata, la sorella della moglie Daniela, per tutta la famiglia, e poi ci saranno 3 ragazzi di Obiettivo 3. Lo dicevamo, il suo Veneto, non solo i Colli Euganei ma anche il Vicentino. Una intervista del 2019 raccolta a Bassano, tra Bassano e Marostica. È una grande occasione, una bella opportunità, peraltro vicino a casa, perché io bolognese d'origine ma oggi vivo a Padova, quindi a Bassano faccio veramente presto, ed è un posto magico dove si respira ciclismo, davvero c'è grande passione, immagino anche ci sarà grande partecipazione da parte del pubblico, quindi non vedo l'ora. Io ogni tanto parto, non faccio proprio il costo, però qui da Marostica vado su verso Asiago, è un modo anche per scaldarsi, visto che d'inverno in salita perlomeno si risolve il problema del freddo, perché si fa fatica, ma non c'è quell'aria in faccia così pungente, quindi vengo spesso, sì, effettivamente.
E quindi aveva trovato qui in Veneto tanti scenari, anche della Marca Trevigiana, per potersi allenare con la sua inseparabile handbike. Abbiamo sentito poi qualche minuto fa, insomma mezz'ora fa circa, anche chi l'aveva progettata questa handbike, un incontro casuale, l'aveva vista in un autogrill. Questa particolare tipo di bicicletta che è posizionata sui gradini dell'altare della Basilica di Santa Giustina e che è diventato, lo dicevamo prima, il simbolo di questo saluto, di questo addio. E perché non provarci? Era un po' il leitmotiv della vita di Alex Zanardi. Perché non posso provarci? E ci ha provato ed sono arrivate le medaglie, tante medaglie paralimpiche, tante gare, tante corse, tanti esempi, tanti allenamenti, tanti incontri con chi si allenava in bicicletta. Stanno continuando i messaggi durante la cerimonia. Ha parlato poco fa Barbara, la cognata per la famiglia. Fra poco parleranno anche i ragazzi di Obiettivo 3. C'è un altro contributo che direi di potervi far vedere di Alex Zanardi, che risale invece a un suo incontro, su un evento all'Orto Botanico di Padova nel 2019. Padova 2019 è il servizio realizzato anche questo da Federico Fusetti, che è uno dei nostri inviati, si trova all'interno della Basilica di Santa Giustina. Vediamo il servizio dell'epoca, quindi un servizio del 2019 con un altro Alex Zanardi che raccontava a tutti come si fa a superare le difficoltà della vita. L'accoglienza da vera star, ormai Alex Zanardi è un simbolo di sportività, di fair play, di coraggio, di riscatto, di ottimismo. Un campione vero che riesce a definirsi fortunato nonostante sia senza gambe dal 2001. All'Orto Botanico di Padova, invitato dall'Università e dall'Associazione Nazionale Mutilati e Invalidi del Lavoro, ha incontrato gli studenti e raccontato ad esempio cosa ha provato quando ha tagliato il traguardo vincendo la sua prima medaglia d'oro alle Paralimpiadi. Sono stato assalito da una nostalgia pazzesca, perché mentre tagliavo quel traguardo ho capito, mi sono ripassate davanti agli occhi le immagini di tutti i momenti belli di quegli ultimi 3 anni dedicati all'esecuzione di quel progetto, e il fatto di provare a fare dei piccoli miglioramenti, capire da quella nuova informazione che avevo catturato che cos'altro potevo costruirci sopra. Per Alex lo sport è motore e spinta fondante per la costruzione della salute dell'individuo, l'attività fisica un mezzo per imparare a superare le difficoltà. Ci sono riuscito con quanto mi è accaduto il giorno del mio incidente, insomma, aver mantenuto un atteggiamento positivo, curioso e anche propositivo, se volete, rispetto a quanto potevo effettivamente ancora fare, con quanto era rimasto, è ciò che mi ha poi condotto ad andare in cassa di tante gioie e soddisfazioni assolutamente inattese. Con 5 stagioni in Formula 1 e dopo l'incidente 4 medaglie d'oro alle Paralimpiadi, Alex, che è anche commendatore e cavaliere, è un esempio. Lui, con o senza medaglie, ha vinto nella vita e il suo ottimismo è ormai contagioso. Il sorriso contagioso, l'entusiasmo contagioso per tante comunità, sia la sua comunità adottiva in Veneto che quella d'origine, ovviamente in Emilia Romagna, a Bologna. Allora sentiamo le parole dei sindaci di Padova, Sergio Giordani, e di Bologna, Matteo Lepori, ovviamente presenti oggi a Santa Giustina. Sindaco, era doveroso essere qui oggi per salutare Alex Zanardi. Ci mancherebbe altro. Penso che sia tutta la nostra comunità deve a lui qualcosa. Superman sotto l'aspetto sia fisico che morale, avere di tante persone di questo genere. Ha insegnato a tutti a non porsi dei limiti, a superarli e nelle difficoltà. Non mollava mai, ma questo non mollava mai sul serio. Per cui era incredibile sotto tutti gli aspetti, morale. Ma proprio mollava mai. Io quando lo volevo sfrecciare con le bike, sapendo che aveva avuto, ero sbalordito.
uno incredibile. Alex Zanardi era cittadino di Noventa Padovana, ma era nato a Bologna e quindi anche dal suo territorio è una persona che ha lasciato molto a tutta l'Italia. Sì, un nostro concittadino, un grande campione nella vita e nello sport, è per questo che oggi sono qui a Padova per portare il dolore dalla nostra città e l'abbraccio a tutti i familiari e gli amici. È stato un esempio per tanti e lo sarà per sempre. Credo che tutta l'Emilia Romagna sia nel sorriso di Zanardi. Noi abbiamo voluto consegnare come Bologna il Nettuno d'Oro, lo abbiamo fatto perché abbiamo riconosciuto in lui il volto più bello della nostra terra e credo che davvero abbia nel carattere e nello spirito detto cosa può essere anche chi viene dalle nostre parti. Insomma. Oggi anche a Bologna è lutto cittadino. Sì, oggi è lutto cittadino a Bologna e credo che davvero tutti i bolognesi in questo momento ricordino un Alex Zanardi che ha fatto davvero gioire tanti, ma anche avere compassione per una storia che sicuramente ha colpito e ha dimostrato con la sua forza d'animo quanto sia possibile ottenere dei risultati ma allo stesso tempo rimanere uno della comunità. Credo che davvero sia l'amico che tutti avrebbero voluto avere. Insomma. Avete pensato già a un modo particolare per celebrarlo? Sì, ne parleremo con la famiglia, ma sicuramente Bologna ricorderà Zanardi perché è una di quelle figure che rimangono nella storia. Sta risuonando, ha risuonato poco fa dentro la chiesa, dentro la Basilica di Santa Giustina, la canzone Combattente di Fiorella Mannoia. Stanno parlando i ragazzi di Obiettivo 3. Ciao capitano, bastavano pochi minuti con te per abbracciare la tua visione della vita. Sentiamo altre parole raccolte prima della cerimonia, quella di Filippo Belloni, presidente dell'associazione, del Consiglio direttivo dell'Associazione Nazionale Atleti e Olimpici Azzurri d'Italia. L'Associazione Nazionale Atleti Olimpici e Azzurri d'Italia, il presidente della sezione di Padova Filippo Belloni, un po' insomma anche l'emozione di essere qui per ricordare un campione che immagino era al vostro fianco. Non solo era al nostro fianco, era il nostro socio e per noi è sempre stato un grande onore averlo come socio. L'ho incontrato moltissime volte ed è sempre stata un'emozione parlare con lui, perché era un uomo che sappiamo tutti cosa ha passato, ma aveva un'energia positiva che ti trasmetteva con una capacità e con una forza formidabile. Quindi anche un testimonial, tra virgolette, ideale per chi poi fa come voi, insomma, l'attività di diffusione dello sport. Assolutamente sì, perché lui era un agonista nato. Da lì la famosa regola dei 5 secondi. Dai ancora 5 secondi del 110% di te stesso e vedi che gli altri non ti raggiungeranno. Era un comunicatore davvero eccezionale. Ripeto, trasmetteva energia positiva e chiaramente era un testimone impensabile di quello che ha passato e della costanza e della volontà di recuperare, di rifare una vita, di rivolgersi, ha completamente stravolto la sua vita adattandosi a quello che la vita gli aveva costretto ad accettare. Persone così fanno bene allo sport. Sono abbastanza uniche, quindi bene che ci sia stato e non lo dimenticheremo mai. Allora torniamo da Valentina Visentin all'esterno della Basilica di Santa Giustina. Sì, stanno parlando ora 3 ragazzi di Obiettivo 3, l'associazione di Alex Zanardi. Ciao capitano, ha iniziato così il primo ragazzo, adesso c'è una ragazza che ha appena detto non ti limitavi a sostenerci o a incoraggiarci, tu trasformavi le nostre idee, anche le più folli, in azioni concrete, ed è un messaggio bellissimo quello che stanno raccontando questi ragazzi di Obiettivo 3, che era appunto il lavoro, l'eredità che oggi Alex Zanardi ci lascia, il suo grande impegno per
per divulgare lo sport paralimpico, come hanno detto sia Luca Pancalli ma anche Davide Giorgi, l'impegno di portare fuori questi ragazzi dalle proprie case e far capire a loro che tutto è possibile nonostante i limiti che ci ha posto davanti la vita. Queste sono appunto le parole, l'ultimo ragazzo, il terzo ragazzo, poi forse ancora la famiglia potrebbe dire qualche altra parola, ma ormai la cerimonia sta avvolgendo al termine, toccante anche il ricordo della cognata Barbara, a cui appunto che ha dedicato ad Alex Zanardi la canzone di Fiorella Mannoia, Combattente. Allora, resta in linea, fra poco andiamo da Marta Zatta, abbiamo già sentito alcune delle voci raccolte, ci racconterà un po' anche il clima di Noventa Padovana. Intanto sentiamo le parole di Francesco Bettella, nuotatore paralimpico, anche lui oggi a Padova. Io con Alex ho avuto la fortuna di condividere le Paralimpiadi di Londra e di Rio ed è stata veramente una grande emozione, insomma, essere parte con lui di quella squadra, e ho sempre visto Alex come un grande esempio anche di diffusione del movimento paralimpico e della cultura paralimpica. È stato sicuramente una persona fondamentale per il nostro movimento. Ecco, ha dato una grande spinta a tanti atleti paralimpici e anche a far conoscere quelli che sono gli sport paralimpici. Sì, sicuramente lui ha messo di fronte la sua persona, il suo corpo, per questo, a prescindere dai suoi successi personali, e questo è stato sicuramente una cosa grandissima che racconta della persona di Alex. Allora, fra poco ci colleghiamo anche con Marta Zatta. Io direi facciamo così dopo non abbiamo più interruzioni, sta per concludersi la messa e andiamo in pubblicità nuovamente, così poi abbiamo più tempo per raccontare in diretta la fine, l'uscita del feretro e la fine della cerimonia. Ci stiamo avvicinando alla conclusione di questa mattinata davvero intensa. Allora, pubblicità, poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta la nostra prima edizione dalle 10 con un'edizione straordinaria. Vi stiamo raccontando l'addio ad Alex Zanardi in questa giornata di lutto regionale. Lo sapete, la famiglia ha chiesto di non raccontare in diretta, di non trasmettere in diretta la cerimonia, la grande riservatezza di questa famiglia soprattutto dopo l'ultimo incidente, e quindi vi stiamo raccontando anche, abbiamo raccontato l'emozione, le persone che hanno raccontato all'arrivo alla Basilica di Santa Giustina le loro emozioni. Le parole anche di tante persone importanti che si trovano all'interno della Basilica di Santa Giustina. C'è il ministro Abodi, c'è Alberto Tomba, c'è Beppe Vio, c'è Giovanni Malagò, c'è il presidente della regione Alberto Stefani. Fra poco li rivedremo all'uscita del feretro, alla conclusione della messa. Siamo alle parole del figlio che sta parlando, il figlio Nicolò. Lo abbiamo visto e raccontato con immagini all'arrivo con mamma Daniela salutare le tante persone presenti con un grazie all'arrivo del feretro, una bara chiara, le rose bianche. Quindi stiamo verso la conclusione della celebrazione della cerimonia. Sta cominciando a piovere in modo, anzi la pioggia è sempre più intensa, questo però non ha fermato le persone presenti. Questo è l'arrivo suggestivo e emozionante della bara, l'ultimo viaggio di Alex Zanardi, e restiamo con queste immagini mentre nel frattempo ci colleghiamo con Marta Zatta a Noventa Padovana. Abbiamo già sentito un po' di voci che hai raccolto nel paese. Marta. Sì Nicola, esatto, il denominatore comune di tutte le persone che abbiamo sentito questa mattina è il fatto che Alex sia stato un uomo forte, un uomo che ha saputo dare un esempio veramente importante. Mentre parlavamo proprio con le persone che
che avete visto la commozione proprio negli occhi di tutte le persone con le quali abbiamo parlato, lo vedete anche, l'avete visto dalle immagini di Nicoletta Rizzetto, c'è stato anche il gesto di mettere le serrande abbassate di tutti i negozi lungo la via principale di Noventa Padovana, dove ci troviamo in questo momento. Chi ha deciso di spegnere le luci, chi appunto ha deciso di abbassare le serrande in segno di rispetto per un uomo così importante anche per Noventa Padovana, dove viveva con la moglie da oltre 20 anni e con il figlio Nicolò. Noi ci troviamo anche davanti alla sede del municipio di Noventa Padovana e potete vedere anche le bandiere a mezz'asta disposte per il lutto cittadino. Il sindaco Bano aveva anche invitato la cittadinanza a osservare un minuto di silenzio e di raccoglimento proprio alle 11, momento insomma nel quale sono iniziati anche i funerali. Appunto dicevamo che Alex viveva con la sua famiglia qui da oltre 20 anni, aveva scelto proprio Noventa Padovana come città insomma in cui vivere, viveva in una bellissima villetta che abbiamo visto anche insomma nei giorni scorsi, si era trasferito da Bologna insomma dove era nato e qui il ricordo insomma si sente, anche i residenti, i concittadini ci hanno raccontato che lo vedevano sfrecciare con la sua famosa handbike per le vie, per le piazze, e veramente un ricordo sentito, e lo si sente anche proprio dagli occhi, dalle parole delle persone con le quali abbiamo parlato e dalla stessa anche coordinatrice che abbiamo intervistato questa mattina dell'OIC. Anche in quel caso veramente molto, molto emozionata, e ci ha fatto veramente molto emozionare anche per insomma il ricordo che ha dato di Alex Zanardi, anche perché era sì in quella struttura negli ultimi 3 anni, ma la frequentava da ben 10 anni per stare vicino alle persone, ai giovani in difficoltà, e per portare insomma il suo esempio, il suo sostegno anche in un momento di difficoltà come può essere quello nella residenza OIC. Con le bandiere a mezz'asta proprio alle nostre spalle in segno di rispetto per una persona così importante, noi ti restituiamo la linea. Grazie a Marta Zatta. Restiamo sempre con Valentina Visentin che si trova all'esterno della Basilica di Santa Giustina, pronti per raccontare la fine della cerimonia e le voci successive, quindi poi davvero l'ultimo viaggio, l'ultima corsa di Alex Zanardi. C'è però anche molta cronaca già di cui parlare nella nostra prima edizione, diciamo classica. Abbiamo raccontato finora di Alex Zanardi e continueremo a farlo. Si impone anche la cronaca di queste ore, che purtroppo ci parla innanzitutto di 2 tragedie. La prima avvenuta all'alba a Venezia, in zona San Polo, dove un 25enne di origini magrebine è morto annegato dopo essere finito in acqua con altri 3 giovani. 2 componenti del gruppo sono stati tratti in salvo da un'imbarcazione di passaggio, mentre il 25enne, per cause in corso di accertamento, non è più riemerso. Sul posto sono intervenute 2 autopompe lagunari della sede di Venezia Dorsoduro con il supporto dei sommozzatori del nucleo regionale. Alle 7:15 circa, il fatto è successo intorno alle 5, alle 7:15 i sommozzatori hanno individuato e recuperato il corpo della terza persona, cioè un giovane di 25 anni, come dicevamo, purtroppo privo di vita, nelle acque antistanti la caserma della Guardia di Finanza a San Polo. Sul posto i carabinieri e il personale sanitario del SU in 118, quindi dalle testimonianze degli amici sopravvissuti bisognerà capire cosa è successo e cosa ha causato la tragedia che si è consumata poi poco dopo e sempre in queste ore a Cessalto. Siamo a Cessalto, dove c'è stato un incendio che è divampato all'interno di una abitazione in via Bidoggia. Vediamo le immagini dell'intervento alle 5:30, quindi sostanzialmente alla stessa ora, nello stesso momento in cui si consumava la tragedia del 25enne annegato. All'interno di una stanza i vigili del fuoco hanno trovato e rinvenuto il corpo privo di vita di una donna di 81 anni. L'intervento ha impegnato le squadre dei distaccamenti di Motta di Livenza e Conegliano, con rinforzi dalla sede centrale di Treviso, dal distaccamento di Portogruaro
per un totale di 20 operatori e 7 mezzi. Ingenti danni riportati alla struttura, come vedete, in corso le operazioni di messa in sicurezza dell'area. E ovviamente bisognerà accertare anche le cause dell'incendio. Una 81enne dunque che è morta all'interno di questa abitazione in via Bidoggia a Cessalto. Ancora la cronaca e il caso di Alex Marangon, il 25enne di Marcon, il giallo di Vidor. E la svolta anche delle ultime ore: tutti i partecipanti tranne una, 16 su 17, avevano assunto la ayahuasca, in 7 sono risultati positivi alla cocaina. È il risultato della perizia sui capelli delle 17 persone che avevano partecipato al rito sciamanico nel quale ha perso la vita proprio Alex Marangon. La perizia compiuta da uno specialista in tossicologia ha certificato senza alcun dubbio l'assunzione di sostanze psicotrope e stupefacenti per la maggior parte dei partecipanti al rito sciamanico nell'abbazia di Vidor, ma non può stabilire con esattezza il periodo in cui queste siano state consumate. Ma il dato che fa riflettere è che 16 su 17 persone sono risultate positive all'ayahuasca, non solo, ma 7 anche alla cocaina. Quasi tutti erano stati sottoposti all'esame del capello. All'appello mancano 3 partecipanti alla cerimonia. Dopo mesi sono emerse le prime verità. Ora bisognerà attendere le decisioni della procura, che aveva già indagato 5 persone per morte in conseguenza di altro reato e cessione di sostanze stupefacenti. Un rito sciamanico che era terminato in tragedia. Alex Marangon era morto la sera tra il 29 e il 30 giugno 2025 e ritrovato su un'insenatura del Piave soltanto il 2 luglio. Il 25enne barman di Marcon era precipitato dalla terrazza dell'abbazia di Santa Bona, un volo di 15 metri che non gli aveva lasciato scampo. Alex sarebbe precipitato in preda ad una psicosi dopo l'assunzione di sostanze psicotrope. Anche nel corpo del 25enne erano state trovate le medesime sostanze. Nella relazione viene spiegato che le concentrazioni dei componenti dell'ayahuasca ritrovate nei campioni dei partecipanti al rito, 3 segmenti di capello fatti risalire a periodi diversi, possono in realtà indicare un consumo se non proprio abituale, quantomeno un'assunzione ripetuta nell'arco del periodo considerato e che non possono essere circoscritti al giorno esatto. Questo significa che non si può dire con certezza se quella sera del 29 giugno i partecipanti abbiano consumato o meno l'ayahuasca, anche se è probabile. Valentina Visentin da Padova, torniamo da voi. La cerimonia è la celebrazione, la cerimonia è finita, credo. Sì, proprio così. Adesso in pochi istanti il feretro dovrebbe nuovamente uscire qui sul sagrato della Basilica di Santa Giustina e tanta gente si sta assiepando lungo la scalinata dove ci troviamo noi. Sono appena usciti Giovanni Malagò e Bebe Vio e come per l'ingresso anche in uscita non hanno voluto rilasciare alcuna dichiarazione. Ora appunto si dovrebbe vedere tra pochi istanti la bara uscire e per l'ultimo abbraccio, l'ultimo saluto ad Alex. Vai Girardengo, mi sembra di sentire le note di questa canzone che Francesco De Gregori. Qui, non so se la sentite un po'. Sì, Francesco De Gregori, eccolo qui, sentiamo le canzoni, questa è l'ultima canzone che è stata dedicata ad Alex, dopo quella di Fiorella Mannoia. Questa è un'altra grande canzone che a lui piaceva molto e che ora gli sta tributando, che è ora la colonna sonora di questo suo ultimo saluto. E dovremmo esserci perché ovviamente c'è anche tanta gente. Nel frattempo dovrebbe precedere. Sì, resta collegata ovviamente. Nel frattempo alcune delle frasi di Barbara Manni, la cognata di Alex Zanardi, la sorella della moglie. Guarda cosa hai fatto, quanto è grande il mondo che ti si stringe intorno, combattente. Credo che questa parola sia la parola chiave, ha detto Barbara, la sorella della moglie di Alex Zanardi. Vai Valentina. E anche
e anche le parole del figlio sono state toccanti. Ha preso appunto un po' a sorpresa, nessuno si aspettava che Niccolò prendesse la parola e invece ha voluto ricordare, anzi ha detto: che racconto posso dirvi di mio papà che già non sappiate. Ha scelto di raccontare Alex Zanardi, quello che stava a casa, quello che impastava la pizza, quello che preparava il caffè. Il messaggio che ha voluto dare Niccolò è che Alex Zanardi tutte queste cose le faceva sempre con il sorriso e non serve essere Alex Zanardi per avere una vita meravigliosa, ha detto Niccolò. Tutti possiamo avere una vita meravigliosa, basta trovare il sorriso anche facendo le piccole cose, come prepararsi il caffè la mattina, come impastare la pizza, come chiedere le consigli e le istruzioni al telefono, al proprio figlio al telefono. Quindi anche le parole di Niccolò sono state davvero toccanti. Adesso potete sentire il lungo applauso che sta iniziando in chiesa al passaggio del feretro di Alex, che sta attraversando la lunga navata di Santa Giustina, che era gremita appunto per i funerali. Vediamo Don Marco e padre Federico Lauretta insieme al parroco di Noventa Padovana che hanno celebrato i funerali e che stanno proprio per uscire in questo momento, e anche come per l'ingresso anche in questo momento. Io adesso lascio parlare le immagini. Beauty. E lui si vede il culo pure. Per uno il
il saluto, la bara che viene toccata, il saluto ad Alex Zanardi. Valentina, ci sei? Sì, scusate, allora vi dicevo, tanta gente che adesso sta accarezzando la bara di Alex Zanardi, l'omaggio della folla. Volevo correggere quello che ho detto prima, la canzone che è stata suonata al momento dell'uscita è una canzone che Roberto Vecchioni, qui c'è Don Marco vicino a noi che è appena passato, è una canzone che Roberto Vecchioni aveva dedicato ad Alex Zanardi, e quando il feretro è uscito c'è stato un lungo applauso e come per l'ingresso qualcuno ha urlato ciao Alex, e intanto adesso il tributo della folla che si sta avvicinando per accarezzare il feretro di Alex Zanardi. Non vediamo ancora la famiglia, che molto probabilmente è rimasta lì ancora all'interno della Basilica di Santa Giustina. Ma è davvero toccante la partecipazione della gente che si sta avvicinando per salutare Alex come se fosse l'amico di tutti, la persona a cui rivolgersi quando si aveva bisogno di un consiglio, che è un po' il messaggio che è stato lanciato da tutti oggi durante questo suo ultimo saluto. Allora, dicevamo prima, Barbara, la cognata di Alex, guarda cosa hai fatto, quanto è grande il mondo che ti si stringe intorno, combattente, credo che questa parola raggiunga la tua essenza più vera, ha aggiunto Barbara, ricordando l'influenza del padre Dino, della madre Anna e della moglie Daniela. Senza Dino, Anna, Daniela, la silenziosa ammirazione e rispetto del figlio Nicolò, la storia che abbiamo visto non sarebbe la stessa, ha aggiunto Barbara, dicendosi certa che un giorno sentirò ancora la tua voce che ti dice ah però cognata. Era una delle espressioni evidentemente che spesso diceva Alex Zanardi, immaginiamo, con quel suo sorriso contagioso per tutti, che è stato un po' il simbolo della sua vita e non solo sportiva. Don Pozza, l'abbiamo detto, l'abbiamo raccontato, ha detto parole molto belle, ha usato delle metafore molto particolari. Alex, anche da morto, continuerà a parlare di obiettivi. Mi dispiace per la morte, pensava di averlo bevuto, ma neanche stavolta ha fatto bene i conti. Si è presa il corpo, ma l'anima le è sfuggita. In corsia di sorpasso è andata a infilarsi dentro la carne le storie dei ragazzi di Obiettivo 3. Don Pozza ha ricordato, lo diceva prima, ce lo raccontava bene prima Chiara Gaiani, un uomo che sapeva usare il congiuntivo, una porta aperta. Chi ama l'indicativo piange l'atleta, chi ha il coraggio di usare il congiuntivo rimpiange l'uomo e gli dice grazie. Il congiuntivo è il modo dell'incertezza, non delle cose certe, e la vita di Alex Zanardi è stata ricca di incertezze sempre sorpassate dalla sua vitalità. Ancora applausi all'esterno della Basilica di Santa Giustina. Sentiamoli. Allora, vediamo se riusciamo a sentire, non so, Valentina, se sì, anche... intanto la gente, sì. Vai Valentina, volevo capire se Alberto Tomba si era fermato sì, oppure no. Sì. No, Alberto Tomba penso sia già uscito, anche se devo dire che sta uscendo veramente tantissima gente dalla Basilica di Santa Giustina. Le persone più famose hanno preferito, come Bebe Vio e Giovanni Malagò, uscire in maniera più defilata pochi minuti prima dell'uscita della bara, anche per non togliere quella che è, insomma, l'attenzione dovuta a questo grande campione e alla sua
storia e infatti appunto non hanno voluto rilasciare alcuna dichiarazione. Qui vicino a me c'è adesso padre Federico Lauretta, vediamo se riusciamo a intercettarlo un minuto per raccogliere anche da lui le emozioni che ci sono state all'interno della chiesa della Basilica di Santa Giustina, dove appunto durante le esequie, toccanti anche le parole, lo ricordiamo, del figlio Nicolò che ha invitato tutti a trovare la gioia nelle piccole cose, nei gesti quotidiani, solo così si può avere una vita meravigliosa, la vita meravigliosa che raccontava Alex Zanardi nelle sue tante testimonianze, nelle sue tante interviste, che non ha mai risparmiato, prima ovviamente di quel 19 giugno del 2020, la data in cui ci fu quel secondo tragico incidente con l'handbike in Toscana. Vediamo se padre Federico ci può dire qualcosa sul funerale, che c'è stata tanta emozione qui oggi a Santa Giustina. Sì, tanta, però parlavamo con Don Marco, quanta gente anche anonima che è venuta qui, vuol dire che Alex ha veramente lasciato un segno nel cuore di tutti. Il Vangelo di Alex, a un certo punto ha detto Don Marco Pozza, ricordando quello che è il suo insegnamento, quei 5 secondi che ci dovrebbero spingere sempre a riflettere, che possono cambiare le nostre vite. Quello sì, bisognerebbe ogni tanto, forse credo che i giovani d'oggi dovrebbero proprio ricordarsi dei 5 secondi, perché forse magari loro pensano un secondo e poi agiscono. Credo che sia le parole che ha usato Don Marco ci devono far riflettere tutti, che qualche volta magari fermarsi un secondino in più a pensare alla bellezza della vita, che anche se ti dà uno schiaffo ti devi rialzare nuovamente. Grazie a padre Federico Lauretta, insomma avete sentito quello di oggi non è stato solo un addio, un funerale, è stata una lezione di vita per tutti, per chi pratica sport, per chi semplicemente a volte è scontento della vita, ma basta guardare quanto ha saputo fare Alex Zanardi per renderci conto che veramente ogni istante è prezioso e bastano veramente 5 secondi per cambiare i nostri destini e per poter magari assaporare appieno quelle che sono le emozioni che la vita ci regala. Intanto, dicevo, con le immagini di Sandro Ponchio vedete ancora tante persone che stanno continuando ad uscire dalla chiesa di Santa Giustina, che ha accolto migliaia di persone oggi per l'addio ad Alex Zanardi. C'è anche lo standard di Castelmaggiore, che è il comune di Bologna, in provincia di Bologna, dove è nato Alex Zanardi, dove tutt'oggi ancora vive la mamma Anna, e che è arrivata qui per l'addio al figlio. Tante le fasce tricolori, qui c'è una persona che sta sfogliando un album con Alex. Possiamo chiederle, lei conosceva Alex Zanardi? Vediamo questo album. Sì, lo conoscevamo bene, siamo di Castelmaggiore, quindi sì. Questo album, che foto? Nel 97, quando ho vinto il campionato in America, giusto, era la serata di gala organizzata alla Barilla a Castelmaggiore. Lei che ricordo ha di Alex Zanardi? Abbiamo visto crescere, lui era proprio quello che ha raccontato qua, è una persona eccezionale, niente da dire. Un abbraccio anche a mamma Anna, che ha avuto una vita veramente. Quello è una sciagura veramente, purtroppo. Però come cittadini di Castelmaggiore era giusto essere oggi qui. Sì, ma noi eravamo molto, ci conoscevamo, perché lui era sempre presente, quando era a casa era presente. Quindi... Anche lei l'ha visto crescere, Alex? Sì, ci siamo sempre frequentati da ragazzi, dopo la scuola, dopo il lavoro, poi successivamente dopo il lavoro, da ragazzi di paese. Quindi lei lo conosceva Alex dalla scuola? Conosciuti, sì. Dalla scuola e dopo poi di conseguenza al lavoro e tutto quanto, ecco. Prego. Per aver condiviso con noi queste emozioni. Avete sentito, sono amici di Castelmaggiore di Alex Zanardi. Intanto continuiamo con le immagini della folla che si avvicina, continua ad avvicinarsi per accarezzare il feretro, per salutare il feretro di Alex. Allora restiamo ancora qui, restiamo collegati con Valentina Visentin, pronti a riprendere subito la linea, ma andiamo avanti anche con il telegiornale. Avete sentito anche i suoi concittadini di Castelmaggiore.
La tragedia di San Fior, l'abbiamo raccontato ieri nel nostro telegiornale di Treviso, il malore fatale per una bimba di 13 mesi, inutili i tentativi di rianimarla. Bella, fammi... Bellissima, un'angela. Hai fatto compleanno in questo posto. Il compleanno? Sì. Un anno? Sì. Mese scorso ha fatto un anno lei, il 2 aprile. Si aggrappano le foto che scorrono sul cellulare i genitori della piccola. Allora scusatemi, interrompiamo un secondo. Questo è Nicolò, non so se Valentina riesce ad avvicinarlo, è un po' difficile perché la famiglia è sempre stata molto riservata. Non so se vuole fare un tentativo, Valentina. Sì. Adesso ci proviamo perché è giusto anche rispettare insomma, le volontà della famiglia. So che Nicolò adesso ha appena avvicinato questo signore che era stato intervistato da Chiara Zanardi, che è arrivato qui con questo cartello "Addio Alex Zanardi, tuo mito non morirà mai", e si è intrattenuto per qualche minuto. Vediamo se riusciamo ad avvicinarlo, ovviamente rispettando questo momento di dolore e anche la riservatezza che hanno mantenuto sempre in questi anni. Io adesso provo veramente, ma vediamo se la sente. E in caso vi faccio sapere, allora, perché ovviamente sembra che preferisca non parlare, però si è intrattenuto e con questa persona che l'ha ringraziato per le belle parole che lui ha detto in chiesa riguardo a suo papà. Certo, allora torniamo, scusatemi, chiedo scusa anche ai telespettatori, ma dovevo cercare di capire se c'era questa possibilità. Allora rivediamo dall'inizio il servizio realizzato dal nostro Cristian Arboiti ieri, questa tragedia incredibile a San Fior. Bella, fammi... Bellissima, un'angela. Hai fatto compleanno in questo posto. Il compleanno? Sì. Un anno? Sì. Mese scorso ha fatto un anno lei, il 2 aprile. Si aggrappano le foto che scorrono sul cellulare i genitori della piccola Sidratul. Papà Sunni le guarda con orgoglio e infinita tristezza, e non potrebbe essere altrimenti all'indomani del malore che le è stato fatale nell'appartamento della famiglia in un condominio lungo via Europa a San Fior. A nulla sono valsi i tentativi disperati degli operatori del SUEM 118 di salvarla dopo una crisi respiratoria, lei che dalla nascita doveva fare i conti con una malattia congenita. Quando lei è nata noi abbiamo già capito che lei ha insufficienza renale. Dopo lei è nata a Treviso, ospedale di Treviso, hanno trasferito a territorio neonatale a Padova, è stato lì un mese e mezzo, dopo trasferito a nefrologia, cominciato a curare. Cominciato dialisi. La piccola resta ricoverata diversi mesi, con lei c'è la mamma Yuma, poi il ritorno a San Fior, dove inizia una quotidianità fatta di cura e attenzioni. Portato a casa, anche noi abbiamo la macchina, anche tutte le cose a dialisi facevo a casa 14 ore ogni giorno. Attorno alla famiglia in queste ore l'intera comunità bengalese, ma non solo. Lo stesso Sunni è da 17 anni in Italia e ora lavora in una pizzeria da sport a Conegliano. Sidratul riposerà qui nel cimitero di San Fior, dove il fratellino di nemmeno 4 anni frequenta l'asilo. Il papà vuole che stiano vicini. Lui studia infanzia lì a San Fior, quindi ogni giorno posso vedere i profili. Mercoledì l'ultimo saluto con rito musulmano bengalese. La famiglia trova forza nella fede. Anche fortunata. Fortunata vuol dire Dio è piaciuto a lei, così portato a lei subito. Perché tutti gli angeli, una fortuna di Dio propriamente, è un regalo di Dio. La tragedia di San Fior, in questo momento anche la moglie Daniela e il figlio Nicolò di Alex Zanardi, ecco la vediamo, la moglie, stanno per lasciare il sagrato della Basilica di Santa Giustina, non hanno voluto parlare, mantengono quella riservatezza che li ha sempre contraddistinti giustamente.
il loro grazie è stato la cosa forse più bella che si è vista sul Sagrato della Chiesa, quando si sono girati, hanno visto il Sagrato pieno. Davvero, grazie. Siete immensi tutti, anche non tutti noi. Grazie a tutti, grazie davvero di cuore. Grazie. Ecco, avete sentito, grazie a tutti, grazie di cuore. Queste sono le parole di Daniela e di Nicolò che hanno accompagnato il loro Alex in questo ultimo viaggio. Allora, torniamo alla cronaca, andiamo a parlare del dramma avvenuto ieri pomeriggio a Villa d'Asolo. Il volontario della parrocchia di 60 anni che è morto cadendo dal tetto dell'edificio, Vanessa Banzato, racconta di un paese ancora sotto shock per la tragedia. È proprio in quel cortile che ieri pomeriggio Giuseppe Zanon è stato ritrovato riverso a terra, privo di vita. Tra le prime persone arrivate subito dopo l'accaduto proprio Giordano Vendrasco. Lei è sacrestano, lei è anche però grande amico di Zanon. Cos'è successo? Cosa è successo? Sinceramente non ne so dire, perché quando sono arrivato qua mi sono trovato la nuora, la Iris, che mi chiamava e mi fa vieni che c'è Giuseppe per terra, e sono entrato là in bocciofila e me lo sono visto per terra, c'era Fabio che urlava papà e là l'ho visto a terra, poi ho chiesto se aveva chiamato i soccorsi, mi vedo che aveva chiamato il 118 e da là sono uscito in strada e ho aspettato che arrivasse il 118, però purtroppo l'ho visto per terra che non si muoveva e là c'era ben poco da fare. Infatti dopo che sono arrivati i soccorsi si sono accorti anche loro che non c'era purtroppo, ripeto, non più nulla da fare, e questo in quanto so, quando ho visto il cosa sia successo, il petto non so, perché sono arrivato quando purtroppo Giuseppe era già per terra. Una grande perdita, è una persona che ha dato sempre tutto di sé per il paese. Sì, Giuseppe era la classica persona che penso abbia speso la sua vita per tutti gli altri e ha sempre messo il volontariato davanti a se stesso. Una persona che penso che in tanti ci ricorderemo, perché, ripeto, lui ha sempre messo il cuore, ha messo sempre gli altri davanti prima a se stesso. È uno che come ripeto, il mio, sinceramente, come mi diceva anche il nostro parroco, non l'ha mai visto vestito da festa, sempre vestito da lavoro, perché lui era disponibile sempre a lavorare per tutti. Chiunque chiamava, Giuseppe veniva, correva. Io lo chiamavo per fare anche i piccoli lavori e Giuseppe era sempre pronto, disponibile. È una persona veramente che penso che la sia un grande vuoto qua nel nostro paese. Era il suo braccio destro? Sì, il mio braccio destro, perché quando lo chiamavo Beppi correva. Perché in qualsiasi momento che c'era da fare, dovevamo fare questo, e lui c'era sempre per tutti, purtroppo. Lui era anche alpino, lui faceva parte del comitato Sagra? Sì, era dentro al direttivo del gruppo Alpini e era, come si può dire, la macchina lavorativa del gruppo Spontaneo all'interno della Sagra, tutte le varie manifestazioni che facciamo qua nel nostro paese. Lui lo chiamavi, lui era sempre pronto, sempre attivo, sempre attivo. L'ho visto una persona che, come ho detto prima, una persona che ha sempre speso tanto della sua vita per gli altri, questo sì. Adesso si dovranno fare le indagini per capire cosa possa essere realmente successo ieri pomeriggio, proprio in quel terribile momento, e allora guardiamo il servizio che va a ripercorrere un po' i punti principali di quanto accaduto. Sono stati inutili i soccorsi per Giuseppe Zanon, 65enne di Villa d'Asolo, morto sbattendo violentemente la testa dopo una caduta da circa 3 metri di altezza. L'episodio si è verificato intorno alle 16 all'interno del circolo ricreativo di Via Calderon, nei pressi della parrocchia. La gravità delle ferite riportate al cranio avrebbe causato il decesso pressoché immediato dell'uomo. L'elisoccorso, intervenuto in pochi minuti assieme a un'ambulanza e all'automedica del Suemi di Crespano, è infatti rientrato
la base subito dopo la constatazione del decesso. Sul posto sono arrivati anche i carabinieri per ricostruire la dinamica della caduta, raccogliendo anche le testimonianze delle persone eventualmente presenti al momento del fatto. Un malore, una scivolata, una distrazione, tutte le cause sono al vaglio degli inquirenti per capire cosa abbia causato la caduta, avvenuta mentre il 65enne, ex muratore e da sempre volontario della parrocchia, stava facendo dei lavori sul tetto dell'edificio adibito a bocciofila. Non è chiaro come Zanon sia arrivato in cima alla copertura, né appunto cosa lo abbia fatto precipitare a terra, provocandogli la frattura del cranio. È stato un altro dei volontari a trovare il cadavere già a terra a metà pomeriggio. Vasto il cordoglio per l'intera comunità parrocchiale e civile, dove Zanon era molto conosciuto. Rieccoci in diretta all'ultima parte della nostra prima edizione, che è stata fino alle 12 un'edizione straordinaria, perché vi stiamo raccontando di fatto senza soluzione di continuità l'addio ad Alex Zanardi. Facciamo l'ultimo collegamento con Valentina Visentin di fronte alla Basilica di Santa Giustina, teatro di questo addio suggestivo e commovente. Valentina, allora che bilancio tracciamo di questa mattinata particolare? Il feretro di Alex Zanardi ha appena lasciato il sagrato della Basilica di Santa Giustina. Un ulteriore ennesimo applauso lo ha accompagnato in quello che adesso è veramente il suo ultimo viaggio. Prima dell'uscita del carro funebre c'era stato anche un velocissimo saluto della moglie Daniela e del figlio Nicolò, che hanno ringraziato tutti quanti per la partecipazione e anche per il rispetto che è stato portato ad Alex in questa sua giornata, nella giornata dell'addio. Poche parole ma davvero sentite da parte della famiglia, che ha apprezzato appunto anche il lavoro di tanti giornalisti, tanti colleghi che oggi qui hanno raccontato l'ultimo addio ad Alex, pur mantenendo la riservatezza e il riservo che in questi anni, negli ultimi anni dopo l'ultimo incidente, hanno accompagnato la sua vita e il suo percorso. Dicevamo un grande applauso della gente, lo ha salutato per l'ennesima volta. E a testimonianza del tanto amore e del grande insegnamento che Alex ha lasciato a tutti noi. E questa insomma è una giornata di grande emozione e soprattutto una giornata che ha lasciato sicuramente un insegnamento a tutti per quella che è stata la vita di Alex, il campione che non si era mai arreso e che aveva avuto ben 3 vite, come tutti lo hanno ricordato in questi giorni. Grazie allora a Valentina Visentina e Sandro Ponchio. Approfitto per ringraziare anche Chiara Gaiani e Cristian Roque Allende, Federico Fusetti e Federico Cibotto, Marta Zatta e Nicoletta Rizzetto, ovviamente anche Alessandro Granziera e Lina Paronetto in redazione, che hanno confezionato poi al volo in tempo reale i contributi che siamo riusciti a mandare in onda. Ringrazio anche Sandra Truccolo, atleta paralimpica, campionessa, ed Erika Mestriner, che sono stati con noi nella seconda parte di questa diretta. Noi continuiamo ancora invece con la prima edizione, chiudiamo definitivamente la pagina su Alex Zanardi, ancora dalla Marca, ancora con una tragedia della strada, con Silvia Zampieri che non ce l'ha fatta, è morta a 5 giorni dal gravissimo incidente stradale che era avvenuto a Carbonera. Lavorava dal 2023 alla cooperativa Alternativa Ambiente a Vascon di Carbonera. Ha combattuto per 5 giorni dopo il drammatico incidente avvenuto in via Codalunga a Carbonera. Il cuore di Silvia Zampieri ha cessato di battere nelle scorse ore. 32 anni, nata e cresciuta a Carbonera da un paio d'anni, era residente a Casier. Lo schianto mercoledì scorso, un frontale tra l'auto della donna ed un'altra vettura. Per cause ancora in corso di accertamento, la 32enne ha perso il controllo della sua Toyota Yaris e si è scontrata con l'Audi guidata da un 53enne. Sull'incidente proseguono gli accertamenti da parte della polizia locale di Villorba, mentre la procura di Treviso aprirà un fascicolo per omicidio stradale. Fra le ipotesi potrebbe esserci quella di un malore improvviso della 32enne. Le condizioni di Silvia erano apparse subito gravissime ed era stata trasportata all'ospedale di Treviso. La famiglia ha consentito la donazione degli organi. Laureata in psicologia di comunità presso l'Università degli Studi di Padova, da 3 anni era collaboratrice della cooperativa alternativa di Vascon di Carbonera e coordinatrice della Casa Le Nuvole di Ponte di Piave. Silvia lascia un
un vuoto profondo che però noi colmeremo con tutto quello che lei ci ha lasciato. Lo colmeremo soprattutto con la sua allegria, col sorriso che lei sempre aveva ogni giorno e con la sua voglia di guardare avanti verso progetti nuovi, nuovi orizzonti. Ma soprattutto lo colmeremo con la sua attenzione agli ultimi, alle persone fragili, alle quali aveva pensato stava dedicando la sua vita professionale. Silvia aveva scritto nella sua pagina web: ogni persona è unica e tutte hanno dentro di sé risorse che possono riattivarsi. A volte basta un punto di vista, un'esperienza diversa, una piccola azione fuori dallo schema. Grazie Silvia per tutto quello che ci hai donato, è il tesoro più prezioso che avremo con noi ogni giorno. Lasciamo la cronaca per parlare anche delle polemiche di questi giorni che riguardano la Biennale, che saranno uno dei temi, non l'unico certo, di cui si parlerà questa sera a Ring dalle 20:45 come sempre con il nostro Ferdinando Avarino. Se si è parlato di Alex Zanardi a lungo ieri sera, se ne riparlerà ovviamente anche un po' oggi, perché rivedremo un po' le immagini dei funerali di Alex Zanardi, ma tra i tanti temi si parlerà, e lo dirò fra poco, anche dei 50 anni del terremoto in Friuli. C'è anche il caso Biennale, che è anche il tema del sondaggio di questa sera. Lo vediamo: spazio all'arte russa alla Biennale, giusto? Sì. 0422 162 6691, no 0422 162 6690. La chiamata come sempre è gratuita e se sentite, lo diciamo sempre ma lo ribadiamo, il numero occupato non dovete preoccuparvi, perché il sistema operativo registra la vostra preferenza nel momento stesso in cui componete il numero. Quindi sì oppure no, spazio all'arte russa alla Biennale, secondo voi è giusto, sì oppure no? Un sondaggio che arriva in una settimana di apertura della Biennale, dopo tante polemiche, mai così caotica la Biennale di Venezia. Ieri con l'intervento anche di Pietrangelo Buttafuoco a Forte Marghera, e una frase che è rimasta: l'arte è più forte di ogni prepotenza. Venezia sta con Pietrangelo Buttafuoco e si schiera verso l'autonomia della Fondazione La Biennale di Venezia. A Forte Marghera l'inaugurazione, che da 10 anni è diventata una piacevole consuetudine, portare l'arte e l'architettura anche in terraferma. Il presidente non entra nel merito delle discussioni di queste settimane, mai cita esplicitamente le divergenze con il ministro ai beni culturali Alessandro Giuri, ma presentando quello che dal 2019 è diventato un padiglione ufficiale della Biennale di Venezia di terraferma, dice: siamo circondati da fatti d'arte. Siamo circondati dalla contemporaneità. Intorno a noi i giorni difficili e complicati di questa nostra esistenza. La storia bussa alle porte di quello che non è mai una decorazione, ma il sentimento profondo che attraversa l'arte. Mi piace ripercorrere la proposta di Fabrice Aragnot e individuare nelle 5 dita che preannunciano la mano un racconto a noi contemporaneo. Nelle prossime ore, al via la vernice ai giardini fino a venerdì, saranno 100 i padiglioni nazionali presenti, con alcuni cambiamenti dell'ultimo minuto decisi dai singoli stati. Fuori l'Iran, che non ci sarà, dentro la Tanzania e le Seychelles. Voluto sottolineare la felice alchimia di una fondazione qual è la Biennale di Venezia, che si riconosce nei suoi interlocutori, e quindi la città di Venezia, la Regione Veneto, ringraziando i cittadini anche in questo che è a tutti gli effetti l'inizio di questa mostra. Questo dolcissimo calore che ci saluta mi dà la possibilità di dire il mio grazie e di ringraziare Koyo Kuo, perché questa meravigliosa mostra saprà
raccontare un domani migliore. C'era anche il sindaco Luigi Brugnaro ieri a Forte Marghera e cerca di fare un po' da pontiere con il ministro Giuli. Lo scontro acceso tra Roma e Venezia, il ministro della cultura Giuli e Pietrangelo Buttafuoco. Un appello allora di Brugnaro perché il ministro Giuli venga a visitare la Biennale in estate. Come sapete non verrà, ed è stato uno dei casi, non ci sarà alla cerimonia di apertura. Quindi uno schiaffo un po' alla Biennale, ma Brugnaro lo invita anche a ritrovarsi con Buttafuoco. Sentite. Mi dispiace quando magari si rompono dei rapporti interpersonali, ecco, quello sì, per cui io anche oggi lo faccio ancora volentieri, anche adesso lancio un appello al ministro Giuli perché insomma durante la Biennale, se non adesso in questi giorni, ormai la posizione l'ha presa, è difficile che possa cambiare idea in questi giorni, ma diciamo che durante l'estate io non sarò più sindaco, ministro, però se vuoi un abbraccio te lo do io, facciamo un incontro tra te e il presidente Buttafuoco, perché credo che al di là delle legittime posizioni reciproche bisogna continuare a trovare quel consenso personale che non deve mai venire meno, e credo che sarà così. Il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, anche vicepresidente della Fondazione La Biennale di Venezia, ribadisce il pieno sostegno al presidente Pietrangelo Buttafuoco. Noi non siamo in guerra col popolo russo, noi siamo contro le azioni che la Federazione Russa ha messo in piedi, tragiche, in Ucraina, ma non siamo contro il popolo russo. I popoli bisogna riuscire a farli parlare, a farli dialogare. La cultura è la cosa più importante, ecco perché la Biennale sarà una Biennale storica questa. Io sono orgoglioso, assieme anche al Presidente della Regione, di aver difeso il Presidente Buttafuoco, continueremo a farlo. Altro tema delicato è quello del licenziamento di Beatrice Venezi dal Teatro La Fenice. Che sia stata offesa pubblicamente a livello mondiale è un dato certo, e per cui io penso che forse le ultime esternazioni che sono arrivate dall'Argentina su una sua intervista, io non so se sia stata deformata o meno, a noi sono arrivate queste comunicazioni quasi ufficiali a livello mondiale dove diceva che c'era nepotismo, e sembrava, leggendo l'intervista o leggendo i retroscena che venivano fuori, che ci fosse un'accusa generalizzata. Questo non lo possiamo accettare perché non c'è nessun nepotismo nella Fenice, se non casi singoli che dovrà lei eventualmente raccontare e dire, come poi mi pare che abbia fatto. La cosa che a me dispiace è lasciare per cui è stata licenziata. Io sognavo il giorno di entrare con lei, andare a sentire le prove insieme, vedere qualche bella scazzottata anche verbale se era il caso. Sì, ma è così, perché lei è stata offesa, aveva tutto il diritto di replicare, però era meglio replicare in faccia alle persone, mai sugli organi di stampa eccetera. Io speravo di poterla portare a fare le passeggiate all'interno, perché mi sarebbe piaciuto essere testimone e aver provato a sentire se davvero le accuse che le venivano rivolte avevano un senso, o se, come io penso, siano cose legate molto alla paura e secondo me anche ad altre cose, questioni probabilmente di natura politica o partitica. Ci sono le elezioni comunali. Io ritengo e spero che prima o poi, auguro grande successo a Beatrice, non ritengo meritevole di questo modo di essere trattata. Abbiamo parlato di situazioni internazionali, il caso Russia, ovviamente il riferimento è alla guerra in Ucraina, ma c'è poi la guerra in Iran e le conseguenze non da oggi, non da ieri con la battaglia sullo stretto di Hormuz, ma da tempo. Il caro carburanti, la benzina che sfiora i 2 euro al litro, il prezzo ormai è prossimo a quello del gasolio. È stato quello di ieri un lunedì amaro per tanti. Un lunedì mattina amaro per i possessori di auto a benzina. Dopo il ponte del 1° maggio la Verde sfiora i 2 euro al litro in quasi tutte le pompe. È l'effetto del nuovo provvedimento del governo che il 30 aprile ha prorogato la misura in scadenza del taglio delle accise. Lo sconto però è stato confermato per il gasolio, che è rimasto a prezzo praticamente invariato, mentre per la benzina il ribasso è stato ridotto di 15 centesimi più IVA. Questo qui comporta un aumento immediato di 18 centesimi sulla benzina e di circa 6 centesimi sul GPL. Quindi il cliente che stamattina, ma non solo stamattina, è andato a fare rifornimento, ha trovato la brutta sorpresa. Diciamo che è strano che non ci sia stata data quella comunicazione come l'altra volta con lo sconto, la carta ai gestori considerati evasori, solite storie, ma quindi è passata un po' in sordina la cosa, ma già dal giorno 2 parecchi impianti avevano già trasferito al pubblico l'accisa maggiore.
Una nuova stangata che preoccupa non poco le famiglie già alle prese con una lunga serie di rincari che stanno mettendo a rischio i bilanci e fanno prospettare una serie di tagli ai consumi con tutte le conseguenze che a cascata questo comporta. Intanto chi sta facendo i conti da 2 mesi con il caro carburante sono le aziende di trasporto pubblico locale. A Mom il rincaro costa 50.000 euro a settimana. Se la situazione non migliorerà, a fine anno si supereranno i 2 milioni di euro in più. Stiamo utilizzando al massimo gli autobus elettrici, stiamo utilizzando al massimo gli autobus, quelli più recenti, quelli che consumano meno. Stiamo cercando di limitare i trasferimenti a vuoto, che è un costo sicuramente importante nella mobilità pubblica. Ma oltre a questo non è che abbiamo altre possibilità o altre capacità di riduzione dei costi. Al momento non sono previsti aumenti delle tariffe che verranno valutati più avanti se la situazione non dovesse migliorare. Anche la nostra speranza è che verso luglio-agosto la situazione possa tornare alla normalità e quindi in questo momento non abbiamo affrontato il problema tariffe o taglio delle corse. Sicuramente sono delle situazioni che devono essere valutate, la valutazione verrà fatta sicuramente entro l'inizio dell'anno scolastico. Ovviamente fino all'inizio dell'anno scolastico non abbiamo intenzione di ritoccare niente. Torniamo a Padova, una mostra fotografica al Bo racconta le vittime invisibili di femminicidio, ovvero i figli che in un attimo terribile perdono madre e padre. Io esisto, il racconto degli orfani e delle orfane di femminicidio. Questo è il titolo della mostra inaugurata nel cortile antico dell'Università di Padova. Un percorso espositivo in cui si raccontano le voci di 5 orfani e orfane che hanno deciso di raccontarsi negli scatti di Stefania Prandi. Gli orfani e le orfane di femminicidio sono delle vittime secondarie di femminicidio perché per tutta la vita devono subire le conseguenze di avere perso doppiamente i genitori, la madre perché è stata uccisa dal padre e il padre perché è il criminale, l'assassino oppure perché si è suicidato. In realtà non restano in silenzio perché c'è una gran parte di queste orfani e orfane che agiscono, si aiutano tra di loro, fondano associazioni, però vengono invisibilizzati dalla società, quindi l'idea di questo lavoro è quella di riportare l'attenzione su in realtà un lavoro che viene fatto a livello civile già e una reazione e anche un tentativo di denunciare la parte mancante che non viene fatta dalle istituzioni. Vittime invisibili e indirette di padri violenti che lasciano tracce profonde. È stato anche in qualche modo liberatorio parlarne. Sì, sicuramente la prima volta è stato difficilissimo e il fatto di fare coming out su questo tipo di argomento e avendo un obiettivo chiaro che per me è quello di dare visibilità agli orfani sicuramente mi ha aiutato ad affrontare la tematica di maniera più tranquilla, libera, anche se non è sempre facile nemmeno. La mostra si inserisce nel progetto Orphan of Feminicide Invisible Victim che coinvolge 5 regioni d'Italia creando una rete di supporto e sostegno alle vittime. Nel territorio del nord-est abbiamo proprio delle operatrici, psicologhe, psicoterapeute formate, specializzate che dialogano sia con la famiglia e con il figlio, la figlia che rimane, ma anche con le istituzioni per sostenerle nei difficili momenti appunto appena successivi all'evento del femminicidio. Saranno celebrati domani alle 15 nella chiesa parrocchiale di Spresiano i funerali di Elisabetta Grumser, 78enne originaria di Bolzano, da sempre però residente insieme al marito Angelo Torresan, ex carabiniere a Spresiano. La 78enne si è spenta sabato dopo 3 settimane di ricovero al Cafoncello. Lascia oltre al marito i figli Roberto, Andrea, Simone, Fabiola, Emanuele, Vilma e Veronica, i nipoti, le sorelle e i fratelli. Eventuali offerte saranno devolute alla parrocchia domani alle 19, anzi oggi scusate, alle 19 sempre in chiesa sarà recitato il rosario. Mamma, resterai sempre nei nostri cuori, ti vogliamo bene. Questo è l'affettuoso messaggio dei figli di Elisabetta Grumser e i funerali
domani alle 15 nella chiesa parrocchiale di Spresiano. Siamo praticamente in chiusura. Io vi ricordo intanto il sondaggio, lo vediamo tutto schermo di Ring. Continuate ovviamente a dire la vostra anche dopo il nostro telegiornale, anche durante il notiziario e i telegiornali di questa sera, e anche per tutta la prima parte di Ring, come sempre l'esito durante la trasmissione con Ferdinando Avarino. Spazio all'arte russa, alla Biennale, giusto? 0422 162 6691 per il sì, 0422 162 6690 per il no. Quali sono gli ospiti di questa sera di Ferdinando Avarino a partire dalle 20:45? Ve lo dico subito. Ci saranno Alessandro Luigi Bisato, Partito Democratico, Laura Besio di Fratelli d'Italia, Roberto Marcato della Lega, scusate, Petrangelo Pettenò di Sinistra Veneta. Una seconda parte della trasmissione dedicata ai 50 anni del terremoto in Friuli, il terremoto Friuli La Piccola Guerra, ospite Tony Capuozzo, notissimo giornalista e scrittore. E poi l'ultima parte con il progetto di legge della senatrice Maria Stella Gelmini di Noi Moderati, social vietati ai minori di 14 anni. Quindi tanti i temi di cui parlerà questa sera Ferdinando Avarino a Ring. Peraltro vedo c'è anche Alessandro Luigi Bisato, che è stato per anni sindaco di Noventa Padovana e quindi ben conosceva Alex Zanardi. Ovviamente si parlerà anche di Alex Zanardi, di questo addio, di questo omaggio di tutto il Veneto che vi abbiamo raccontato a partire dalle 10 e per il quale ringrazio. Mi mancava il ringraziamento finale a Francesco Ceron e ad Alberto Pivetta in regia. Cosa c'è dopo di noi? Come sempre il meteo, poi c'è Casa Pappagallo, la ricetta del giorno, e poi alle 3:50 un film molto famoso degli anni 80, di fine anni 80, L'orso di Jean-Jacques Annaud. Quindi vi lascio a questa programmazione, grazie per averci seguito, arrivederci.